5, 2, 1, vai, 30, tornantone sinistro, 80, 80 vista, vai, sinistra 3, tieni lunga per sinistra 3 al cartello, per destra 3 chiude, attento, subito tornante destro, poi subito sinistra 2 chiude, 20, destra 3, per sinistra destra 3, per sinistra destra 3, per sinistra 2 chiude, gira Albiri, per destra 3 apre, per sinistra 3 chiude, per destra 3 gira, attento, per tornante sinistro al rail, 50, tornante sinistro, 50, sinistra 3 gira, in, stai largo, destra 3 chiude la seconda, stai largo, destra 3 chiude la seconda, 30, destra 2 chiude, chiude, gira, e destra 4, per sinistra 4, per destra 3 gira, tieni, vai, 50, sinistra 4, per sinistra 3, subito destra 3 chiude al rail, sinistra 3, subito destra 3 chiude, 150 vista, vai, 150 vista, allo specchio destra, sinistra 3, 30, a cartello sinistra 2 gira larga, 30, destra 3 chiude, gira, 30, destra 3 lunga, apre, vai, 80, sinistra 3 al rail, attento per tornante destro, 30, attento tornante destro, 30, sinistra 3 chiude, gira tanto, per sinistra 3 apre, per destra 4 lunga, alla cartello, 30, attento tornante sinistro, subito al rail, tornante sinistro, in destra 2 chiude lunga, gira tanto, 30, destra 4, per sinistra 3 gira, piedi lunga, 30, destra 4 alla cappella, per sinistra, destra 3 chiude, 30, destra 3 chiude, 30, sinistra 3 gira, lunga, 30, al cartello, 30, destra 3 chiude, alle case, per destra 2 chiude al bar, 20, 2 chiude, 20, destra 3, per destra 3 di nuovo, 30, tornante destro, subito, tornante destro, per sinistra 2 chiude, chiude, gira, 80, 2 chiude, chiude, gira, 80 su dorso dritto, destra 2 chiude, chiude, al cartello, 50 vista, alla ringhiera, anticipa, sinistra, destra 2 chiude, e sinistra 3 al garage, per sinistra 4, sinistra 3, sinistra 4 per destra 4, 50, al cartello, destra 3, gira, per sinistra 3 chiude, gira su dorso, al garage, per sinistra 4 lunga, per destra 3 alla casa, per sinistra 3 lunga, chiude, gira, 30, destra 3 al muro, lunga, gira, per sinistra 3 lunga, chiude, gira, 80, vista, 3 lunga, chiude, gira, 80, vista, sinistra, destra 4, e tornante sinistra alla casetta, e tornante sinistra alla casetta, tornante sinistra per destra 4, destra 4 per sinistra 4 lunga, vai, 80 vista, al rail, destra 3 chiude, gira, non tagliare, 3 chiude, gira, non tagliare, in sinistra 3, 30, destra 3 non tagliare, per destra 3 chiude, stretta, non tagliare, di nuovo, subito sinistra 4, subito destra 4, 30, al murretto, destra 4 lunga, 30, sinistra 4, per attenzione, destra 2 chiude, stretta, rail, attento, 2 chiude, stretta, e sinistra 4 lunga al palo, chiude 3 al rail, chiude 3 al rail, per destra 3, subito sinistra 3 chiude, 30, dosso, destra 4, 30, sinistra 3, attenzione, destra 2 chiude alla casa, 30 vista, destra 2 chiude, 30 vista, sinistra 3 lunga, gira, subito destra 3, per sinistra 3 lunga al muro, per attenzione, tornante destro, occhio all'interno, non stringere, occhio tornante destro, occhio all'interno, non stringere, subito sinistra 3, per destra 4 lunga, per sinistra 3, per destra 3 chiude, attento, subito tornante sinistro, subito tornante sinistro, 50, sinistra 4 per destra 4, 50 vista, fine a rail, destra 3 lunga lunga, per sinistra 3 chiude, al muro, per sinistra 3, per destra 4, sta in tutto sinistra, alla piazza, sinistra 3 staccato, staccato, 50 destra 3, sudosso apre, 80, sinistra 3 chiude al palo, e sinistra 4, e destra 4, per sinistra 4, per destra 4, 30, attento, a cartello destra 3 chiude, taglia, attento, in sinistra 3, stretta chiude, subito, 30, chiude subito, 30, sinistra 4, 30, destra 3, tieni, taglia la panchina, per destra 5 lunga, per sinistra 5, per destra 5, attenzione, per sinistra 2, chiude, chiude, gira, al jersey, 2, chiude, chiude, occhio, gira, subito destra 3, taglia, subito sinistra 2, chiude, chiude, al jersey, 2, chiude, chiude, in destra 3 lunga, apre, taglia, 30 vista, sinistra 3, per destra 3, per sinistra 3, per destra 3 lunga, 80 vista, attenzione, sinistra 3, apre, 80 vista, sinistra 4, sudosso, apre, per destra 4, attento, molla, subito sinistra 2, sudosso, per destra 2, gira, 2 sudosso, per destra 2, gira, attento, sinistra 2, chiude, 30, sinistra 2, chiude qua, 30, attento, sinistra 2, sudosso, molla, destra 2, per sinistra 3, 30 vista, attento, sinistra 2, su dosso 200 vista, su dosetti, dretto Subivio allo stop, 80 vista, alla ringhiera destra 3 lunga, 50, sinistra 3, per sinistra 2 al traliccio, attento 20, inversione destra, Subivio inversione destra allo stop, 50, destra 4 lunga, attento sinistra 2 stretta, subito destra 2 chiude chiude gira Subivio, per sinistra 2 chiude chiude gira, per sinistra 5 lunga, 100 vista dopo la casa, sinistra 4, per destra 5 su dosso al cartello, 30, destra 5 su dosso, 30, destra 3 chiude, gira, a rail, per sinistra 2 gira, subito destra 3, per sinistra 4 su dosso, 20, sinistra 3 chiude, gira, 3 chiude gira, per destra 3, per destra 3 lunga lunga al cartello, per sinistra 3 chiude al cartello, 3 chiude, per destra 3 chiude, per destra 3 chiude gira al palo, subito sinistra 3, subito attento, tornante sinistro, occhio tornante sinistro, 20, sinistra 3 lunga, 30, tornante destro, 30, tornante destro, tornante destro, 80 vista, al pilastro destra 2 chiude chiude, subito sinistra 3 in tornante sinistro, sinistra 3, sinistra 3, tornante sinistro, 20, destra 2 chiude gira, anticipa, subito sinistra destra 2 chiude, 80 vista, accenno sinistro, molla per sinistra 2, chiude chiude gira, subito tornante destro, chiude chiude gira, subito tornante destro, 20, sinistra 2 chiude gira, per sinistra 3 chiude gira subibio, 80 vista, alla casetta destra 5, 80 vista, sinistra destra 4 al cartello, 50, attenzione sinistra 2 al rail, chiude, 2 chiude al rail, subito destra 3, attento per tornante destro, non leva, tornante destro pulito, subito sinistra 2 chiude, 20, destra 3 apre, 80 vista, 3 apre, vai, 80 vista, vai, sinistra 3 lunga, subito destra 3, molla grazie